L'augurio dell'estate 2013. Ho già spedito più di 1500 biglietti a amici vicini e lontani perché è da 30 anni che mando gli auguri a Natale, a Pasqua e in estate. E quest'anno ho utilizzato questo quadro di Guido Erba che presenta la nostra Lecco vista da Malgrate. E parto sempre da un brano della scrittura, estate 2013. L'amore tutto crede, tutto spera, tutto sopporta. L'amore non avrà mai fine. Dalla prima lettera di Paolo ai Corinzi. Più vado avanti negli anni, più mi accorgo che quello che manca oggi, sì, è il pane quotidiano, la pace, eccetera, ma siamo carenti di amore. Perché se avessimo l'amore nel cuore di ciascuno di noi, il mondo sarebbe diverso. Ecco allora il mio biglietto d'augurio. Scegli l'amore in ogni momento della tua vita e sperimenterai lo stupore dell'inatteso, con simpatia per gli amici Don Franco, per le autorità, Monsignor Franco. Perché scegliere l'amore? Perché nella misura in cui tu sei capace di amare, tu dai amore, ma perché oggi c'è carenza di amore? Perché siamo orfani d'amore? Perché ci sentiamo poco amati. Il tempo dell'estate è il tempo in cui ciascuno di noi, sostando, si accorge di essere amato sempre per primo dal Dio dell'amore. È Lui che ci pone in essere, è Lui che quando anche lo rifiutiamo, è Lui che prende l'iniziativa. Fai l'esperienza in questa estate di sentirti addosso la tenerezza di questo Dio. E come Papa Francesco ripete molto spesso, è un Dio della misericordia, è un Dio che se vai ti perdona, cancella, dimentica, ti rinnova dentro. E se fai questa esperienza avrai la capacità e la gioia di amare con dentro lo stupore dell'incontro. Buona estate!